Cari amici lettori, bentrovati. Andiamo subito ad aggiornare l'evoluzione meteorologica alla luce delle ultimissime novità emerse dai modelli numerici di previsione riguardo a quello che accadrà nella giornata di domenica 10 settembre. Ecco allora la carta del tempo, quella prevista a livello del mare, ci conferma l'inserimento di un'intensa perturbazione atlantica, quella che ha già iniziato ad interessare le nostre regioni settentrionali nella giornata di sabato. Quindi nelle prossime ore il corpo nuvoloso perderà la sua forma lineare a causa dell'inciampo delle correnti portanti sull'arco alpino, un processo che ne causerà l'invorticamento. Quindi la costruzione di un minimo ciclonico sarà proprio il motivo per il quale domenica pioverà su gran parte delle regioni d'Italia. Le zone maggiormente esposte alle precipitazioni, come possiamo notare da questa mappa, saranno quelle di nord-est, la Lombardia, l'Emilia-Romagna e tutta la fascia centrale peninsulare. Su queste zone sussiste quindi anche il rischio di fenomeni intensi, temporaleschi naturalmente, eventualmente anche di locali nubifragi. Ciò non toglie che la pioggia cadrà anche sulle altre zone del nord, pur se a carattere sparso e non continuativo, sulla Sardegna, dove pioverà fin dalla notte, la notte tra sabato e domenica, forse nel corso della giornata anche sull'estrema propaggine occidentale della Sicilia, soprattutto trapanese e palermitano, e sul nord della Campania, segnatamente il casertano. Segnalo anche la neve che cadrà sulle cime alpine a partire da 2200-2600 metri. A questi fenomeni si accompagnerà, come possiamo notare, un calo delle temperature al nord, sulle regioni tirreniche e sulla Sardegna per l'ingresso di venti settentrionali, mentre lo scirocco avrà ancora il compito di dar luogo ad un rialzo delle temperature sulle nostre regioni meridionali, segnatamente su quelle esposte al versante ionico. Qui infatti il peggioramento, le piogge arriveranno solo nel corso della giornata di lunedì. Ne riparleremo. Un caro saluto, a presto da Luca Angelini.